E giochiamo un po', Gorini, ti va? Che è? Noi siamo un trio insieme a Paolo Battistini, che avete conosciuto un anno fa, ero qui, anzi approfitto per ringraziare chi ancora una volta mi ha dato fiducia e mi ha rinvitato qui. E Paolo è un chitarrista, siamo i Goimba, Go sta per Golini in indino, e Bamba è una fantasia pazzesca per trovare i nomi. E l'unica cosa, la soddisfazione è che quando tocca a me dice ma è Goimba, quelli che hanno studiato in italiano non si mette la N prima della B. Oh, e io mi chiamo così, per cui ci sei, maestro?
Alessandro Golini, che meraviglia, questa arriva pra pra, 3-4, attacca gente e suona così, che Dio lo benedica.